c'è tutto il banco pieno di spunciotti. Sì, i spunciotti. Perché allora Cicchetti, vabbè, li chiamiamo adesso perché siamo gourmet. Esatto, siamo fighetti adesso. E perché sono gli spunciotti. famosi. È vero, porca miseria. È vero. Questa è la parola della puntata, gli spunciotti. Ciao a tutti, siamo tornati qua oggi e andiamo in provincia di Padova con il nostro podcast di Radici e Fioi insieme a Samantha. Ciao. Ciao Samantha, benvenuta. Qui con noi ci sono anche Paolo e Elsa, detta anche la Elsa di Frozen perché vive in ambienti freddi, si chiama Elsa. Allora Samantha, come stai? Bene, grazie. Bene, hai portato anche il sole oggi perché c'è stata una pioggia, la paura negli ultimi 1000 anni, sì. Oggi finalmente il sole. A Padova c'è il sole? Sì. Siamo partita con un po' di vento e sono arrivata direttamente qua. Bene. Allora, senti, io ti faccio la prima domanda che facciamo a tutti i nostri ospiti, che chiaramente essendo Treviso Tiramisù ci piace parlare di dolci, ci piace mangiare intanto. Sì, beh. Eccomi. Ci piace esatto, e Posto ci piace giusto. che qualcuno faccia da mangiare per noi. Grande. Esatto. E quindi qual era il dolce della tua infanzia che ti ricordi che era un momento speciale in cui quando te lo preparavano dicevi Ah, il fatta. dolce dell'infanzia, allora, a casa. certo? Parliamo a casa fondamentalmente. Sì. Perché quando sei piccolo il tuo posto è casa. Adesso se penso a dei posti in cui mangiare penso al ristorante. No, parliamo di casa No, dove parliamo- la nonna ti lascia alla fine tirare su con la crema dalla terrina. Bellissimo. Allora, mia mamma preparava sempre, anzi faccio un passetto indietro, ho un fratello più piccolo che non mangiava dolci, zero, cioè solo qualche merendina, però mangiava un dolce che preparava mia mamma, solo quello, di dolci proprio preparati. Ed era un dolce tipo una specie di zuppa inglese che preparava con i biscotti tipo Rosaiva, Ok. con il budino alla vaniglia, poi un altro strato di biscotti, budino al cioccolato e avanti così, e noi ce ne mangiavamo, insomma, di una teglia, durava un paio d'ore, insomma. Allora, no, il tono Allora, sembrava scusa, giorni. e avanti così vuol dire che quanto alto diventava sta roba? No, beh, faceva 2 o 3 strati, non me lo ricordo così. bene, dovrebbe rifarlo, mamma rifallo, così. Con i biscotti al latte, quei stretti e lunghi. No, lei li faceva quelli quasi quadrati, oro un po', sì, esatto, con un pochino di caffè, quindi era sì una specie di Una specie di tiramisù. esatto. Dai, non sta a dirlo Dio, va sotto, ma a fine là torniamo. Là torniamo. Esatto. Alla E fine- Un biscotto inzuppato, una crema, gli strati. Cos'è alla fine? No, era veramente buonissimo. Infatti, poi i biscotti si ammorbidivano, diventava questo budino freddo, squisito, e lì partiva il ditino. La leccata col dito. Esatto. Quindi Sui tuo fratello- bordi che non ci arriva bene la forchetta al cucchiaio. Esatto. Tuo fratello mangia dolce adesso allora? Dopo questa... No, lui continua a non mangiare niente, però è un po' che non fa quello, quindi mami, quando vuoi, ecco. Vediamo anche noi. Esatto. No? Tante teglie. Anche noi con le zuppe inglesi, però senza il kermes. Ok, Metteva- ah no, infatti, no. Che metteva vin bianco perché andrebbe col vermouth o con il kermes. Ma scusa, cioè adesso ti sei ritirata fuori una ricetta chissà cioè, che esplora fai, l'hai fatto a Elsa. Come si chiama sto dolce? A zuppe inglesi, ognuno ha il suo modo, come il tiramisù. È vero. È vero, perché il tiramisù non è nato così. Adagio adagio, ognuno metteva qualcosa. Adagio. La finale è stato i savoiardi e la crema del mascarpone, uovo sbattuto, perché sbattuti era sempre che l'uovo sbattuto con lo zucchero che si dava sempre. Poi mettevano il caffè, un po' di marsala e poi che biscotto che ti avevi in casa, e quello era il tiramisù nostro. Adagio adagio è stato selezionato, che è nato nel 1960, però è sbattuto io, che mi ho fatto anche nel 50, perché è sempre esistito. E a zuppa inglese anche. E anche fogasse. Sì. In casa buone. che faceva, vendemmiavano, tiravano giù l'uva, quella più buona, la mettevano a seccare, e quella gli era la nostra uvetta. Beh, insomma, la Elsa ne sa, insomma. Dobbiamo Elsa prendere è l'Alberto Ciminiera. Angela della pasticceria Se praticamente. mettiamo anche la musichetta. No.
No, perché quelli erano i nostri dolci, Sì, sì. Aspettavamo la domenica. Perché noi, ad esempio, la Dopo domenica messa. era sacra. E beh, certo, devi andare a messa e vespero, fatto tutti i mestieri, no, tardebando mai, vuol dire bisogna sempre lavorare. Che in padovano, stardebando, sai come si traduce? No. Farfanea. Farfane. Non per forza farfanea. Tardebando. Esatto. E ora ti devi da fare tutto, sistemare tutta la casa, tutto pronto. Se andava a messa, così arrivava a casa che gli era il pranzo. Perché la vostra generazione è tutta magra, adesso noi mangiamo dolci tutti i giorni. Cioè, non so. O no? E dopo ne Ah? faceva i giochi tutti in casa, anche quello era bello. Sì, però, allora, questo è il dolce di casa della Sì. Samantha, però a Padova c'è un dolce che è il dolce, chiamiamolo padovano per eccellenza, giusto? Esatto, e non tutti lo conoscono in realtà, Mm. perché io per esempio non lo conoscevo. Io sarei della provincia di Padova e l'ho conosciuto quando sono andata a convivere con la mia ragazza e lei, anzi suo papà, a ogni ricorrenza portava questa pazientina. E io non sapevo cos'era in realtà e ho scoperto che essere effettivamente il dolce di Padova, ma ci sono alcune pasticcerie, pochissime Sì, in sì. realtà, che la propongono anche in monoporzione e quindi si può effettivamente assaggiare. Però davvero anche parlando con altri padovani, o sei padovano Del centro. esatto, del centro, del centro. oppure non è proprio così conosciuta, si sta un po' perdendo forse questo Beh, dolce, no, questa in pazientina. realtà qualche tempo fa anche su TikTok comunque è andata molto virale proprio una pasticceria che fa proprio come dolce di battaglia appunto questo dolce padovano che insomma Ma come hai fatto? allora mi sembra che sia fatto con un pan di Spagna e una crema comunque simil sbattutini, ma comunque dovrei andare a cercare, non mi ricordo bene come è fatto, però insomma proprio sembra una specie di Kinder Paradiso, una specie Alcolica. alcolica. Chiaramente, perché ma- da Una Veneti, volta- cioè non è che, no? Infatti ho visto che è del 1600 ancora, cioè proprio del 1600 ancora è stata inventata la a Padova proprio. Esatto. È buona. È molto buona, molto poi c'è buona. uno strato di cioccolato molto sottile Sopra. sopra, che si scioglie in bocca proprio, infatti Addirittura. d'estate è un po' complicato prepararla, Beh, certo. però buonissimo, assaggiate. Venite a Padova la prossima volta. Vabbè, noi Vi stiamo invito io. collezionando una riga di gite che dobbiamo fare con tutta la gente che Cioè- viene qua a dirci dovete venire a vedere questi posti e mangiare ste robe che secondo me abbiamo un calendario sì. che è strapieno. E allora, se ci inviti a Padova, facciamo un giretto in Pazientino. centro prima, Certo, però ci fai vedere le robe, quelle, non quelle che avevamo a Le vedere tipiche. tutti. non quelle non che quelle che avevano- avevamo a vedere tutti, Quelle di nicchia, quelle di nicchia. cioè della gente di Padova, insomma, no? Quindi, allora io ho fatto l'università a Padova. Ok, Quindi parliamo di università, tra l'altro penso che sia uno degli itinerari adesso che uno può entrare dentro il Bo, certo. chiaramente si va a vedere la sala di Galilei, bla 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 bla. Beh, insomma poi Padova è una delle più antiche in Europa, Sì, è la Sì. seconda La più se- antica d'Italia. Esatto. dopo Dopo Bologna. Bologna. Esatto. Perché se non ricordo male, i bolognesi che volevano essere un pochino più liberi sono venuti a Padova e hanno creato questa università. Infatti il logo, cioè nel logo c'è il motto dell'Università di Padova che richiama proprio la libertà. Ah, sì. Adesso io non sono brava in queste cose. No, però te ne aggiungo una che me la ricordo, che c'è stata la prima donna a laurearsi a Padova. Ah sì, nella Elena 1000. Piscopia. Esatto. Elena. Elena sicuro, dottoressa. Tanto è vero che c'è il detto, quello dei Veneti, veneziani gran signori, padovani gran dottori. Esatto, ne abbiamo una per tutte le province, però... Sì, la sappiamo tutta? La sai tu? Allora, i veronesi tutti matti, Sì. i vicentini magnagassi, Sì. Trevisani. i trevisani? Pane e trippe, Ah sì? sì, Ai Gatrevisi. perché... no, pane e trippe perché eravamo i più poretti di tutti, Ah. quindi le trippe sono un cibo estremamente povero. Ok. Anche de merende faceva tripa. Certo.
Mamma Anche in mia, brodo. la merenda di trippe, ragazzi, Certo, è impegnativa. Anche in brodo, quella mille foglie sarebbe proprio da brodo. C'è la mille foglie con le trippe? No, è la trippa mille foglie. No, ci sono due tipi, precisiamo. C'è un tipo che ha tante foglie, non so se l'hai mai vista. No, e quella no. va in brodo. Io brodo. purtroppo siamo dirò una nell'hardcore, bestemmia, ma capito? a me le trippe non... No, io- Dopo guarda- il food porn c'è il food hardcore, perché E trippe poi marina, c'era ragazzi. l'altra che si mangiava alla parmigiana col pomodoro. Sì, beh, adesso il trippe Vabbè. parmigiana si mangia ancora. Cioè, Oh, beh, sì, dai, tuttora. insomma, Sì. Invece certi però per colazione, certe osterie, locanda, e manda, cioè, devo mangiare a trippa, ma qui Sì. in brodetto, e per carità di Dio. Perché in dialetto colazione si dice merenda. A merenda. Tu fa merenda? Faccio merenda. La mattina ti bagnavi pan, formaggio e salame a merenda. Se uovi e c'eri anche a colazione perfetta. La colazione dei campioni. E c'ho altro che mangiare la brioscina, tutte che... No? e poi E quello Quindi è da domani, ragazzi, E le pa e trippe a merenda. No, alle 8 di mattina. trippa 7 anche di no, mattina. però le noci al mattino, la frutta secca, quella è una merenda sana. sì, quello sì. Mia me figlio ho sempre dato la frutta Pa e secca. trippe. La frutta secca come merenda. Beh, certo, quella No, è una ma bella... quella sì. Cioè, Anche andava fuori, altro durante che il la panino a mattina, mentre Nutella, lavori, che anche ne sgranocchi. So. Te andavi a Esatto. mangiare la frutta secca, che dava una mela, una pera, cioè sano o no? Ma questo- Giusto? Beh, Vabbè. ma la semana ne sa manetta perché va a trattorie. Vado a trattoria e ora te mangi da Dio. Io vado dappertutto. Dove si mangia? Ci sono. Dove che sei operai te mangi bene. Allora, Perle di Questa- verità, questa è ragazzi. vera, questa è questa vera. è vera fino a un po' di anni fa. Attenzione, secondo me. attenzione, aspetta, sto no, parlando, occhio, occhio, aspetta. Perché? Occhio ad andare contro la S. No, beh, no, allora, aiuto, mi sento tutti gli occhi addosso. No, allora, fondamentalmente era vero, ma c'è stato il Covid che ha messo un po' una specie di... Di fermo su tutto. di fermo, praticamente c'è il pre-Covid e il post-Covid. Quindi pre-Covid sì, era tutto vero, era tutto molto statico, quindi dove ci sono gli operai si mangia bene. Adesso è un po' tutto sballato, secondo me. Cioè, ho questa visione. Ma ci sono delle trattorie che tu dici Beh, sì, ancora sì. sono, cioè non dico sono tipiche, però insomma oltre ad essere tipiche ritrovi determinati gusti, ritrovi un determinato modo di mangiare, modo di proporre, di stare a tavola, perché comunque non è solamente mangiare per riempirsi, ma è proprio condividere in un tavolo, chiacchiere, condividere racconti, condividere esperienze, e la tavola unisce più di qualsiasi altro Madonna. posto, no? Sì. Ci sono delle trattorie che ti hanno dato quella sensazione. Ah, sì, sicuramente ce ne eh. sono, sì. Poi bisogna anche dividere il voler proprio passare una serata con le persone oppure voler proprio ricercare dei gusti particolari, eccetera. La trattoria la vedo proprio come un posto dove vai con le persone a cui vuoi bene per passare del tempo e quindi vuoi quei gusti un po' tradizionali che ti ricordano dei bei L'infanzia. momenti, esatto, sì. E quindi si torna sempre nei soliti, fondamentalmente. E poi ti devi fermare dove c'è tanti camion e tante macchine, tu sai che mangi bene. A pranzo soprattutto. La sera fanno alla carta con gli avanzi. Ah, ecco, quindi si mangia meglio a Allora pranzo. si ricicla, con fantasia, fai un piatto di mezzogiorno che hai già preso i soldini, alla sera con quello che c'è rimasto, tu camuffi un attimo, presenti un altro piatto, è stesso di mezzogiorno. Là bisogna essere bravi. Sì. E l'ho fatto per anni. Ok. L'ho fatto per anni perché so. Per esperienza, allora. Per esperienza, molta, si vendeva tutto. Tutto si vendeva. Poi così, voglio ancora che a roba là, vuoi dire aspetta perché arriva domani a mezzogiorno, vedremo. No, per dire, se uno sa, in cucina uno deve avere fantasia. Ah, sì. Tanta, e deve creare con quello che c'è. E allora là io penso che una persona sia bravetta. Sì, e poi una volta era anche un po' più semplice perché non Certo. c'erano i menù e quindi si riusciva, cioè non c'erano, Oddio, c'erano, però c'erano. era molto un po' più libera, Più scialli. bravissima, Scialli. più sciallo. Invece adesso le persone arrivano, voglio questo. No, adesso sì,
tutto. Questo dico, cioè fino al Covid c'era un po' questa modus operandi più o meno, si stava andando verso però da lì in poi adesso è cambiato, cioè questa è una mia percezione, poi No, non so. però siamo ritornati, siamo a retro. La gente si ferma là per mangiare, per stare Certo. insieme, per mangiare come un tempo. Gemo mangiare, se non stai bene, gemo pagare anche poco, dice, perciò che sarai avanti mezzogiorno anche, perché tu devi... Sì, anche perché le Guarda, tu le devi... porzioni sono belle. Non è che insomma dobbiamo buttarla proprio così. No, ma dico allora, nel senso che tu quello che il mezzogiorno non potevi buttarlo via, giustamente, non lo potevi neanche dare il giorno dopo, o si mangiava noi dipendenti, o se no si riciclavi un modo perfetto che veniva un piatto. No, bisognava essere sì, anche bravi. questo fa parte della cultura veneta, Ma nel c'è, senso questo che sì. oggi Non Questo si è butta vero. via niente. esatto, Bravo. che non si butta via, Via. perché comunque noi veneti abbiamo Certo. un'estrazione contadina che è molto radicata e in Certo. più il Veneto in ogni caso è diventato ricco negli anni Certo. '80 e quindi tutto il pensiero che le risorse fossero infinite, che non è vero, di fatto adesso no, oggi ci dicono la sostenibilità, risparmio energetico, ma in realtà la cultura contadina non butta via niente, perché uno parte dal presupposto che ce n'è poca, perché anche per dirti un altro detto sui veneti è che siamo poeti ma di catti. Tanto anche. È vero? Non la sapevi ma ti Tanto. risuona, vero? Mi risuona Ecco. benissimo. E il fatto che in ogni caso la cultura contadina per definizione è una cultura di fatica. Sì. Quindi dopo che magari non ci sono sabati e domeniche, che ho coltivato, che ho fatto, che ho brigato e tutto, cioè ci penso 30 volte, quindi di buttar via una roba, no? O di non mangiare la roba avanzata. Sì, con tutta la fatica fatta e dovevamo buttare via. Beh, Paolo ha i nonni che sono contadini sostanzialmente, quindi Sì, insomma sì. No, guarda, è Perché? assolutamente parte delle nostre famiglie, immagino che E anche la tu. cultura che sia. E perché nessuno che mangia la panadea? No, altri non sapevi cosa che vuol dire panadea? Sai quante volte l'ho mangiato io? È il pane bollito, si fa il brodo, buono, o se no anche vegetale, che sulla patata si metteva i chiodi di garofano, con la zucchina dentro e il pomodoro, perché bisognava vedere la cosa. Si metteva dentro tutte le verdure e si cucinava, poi si filtrava, si metteva il pane vecchio dentro, formaggio di grana, e stasera si mangiava quello, e era panadea. Adesso cosa chiamano? Pancotto? Non so. Io non l'ho mai sentito. No, questo è un Apriamo un classico. locale. Apriamo quelle cose beh, il pancotto, scherzi. Ma queste cose sarebbero O mega... se no ha fatto quel brodo e fa la stracciatella. Cioè una volta era da grande lusso, perché cos'era? L'uovo, sbattevi, mettevi dentro e veniva la stracciatella. Sì, sì, Anzi, molto, bisognava molto saperla semplice. anche fare. Cioè questi sono piatti tipici veneti. Bambino non si buttava via ma niente. non si trovano più certi No. piatti. Anche una volta mi hanno parlato di questi gnocchi mai mangiati. Ma col pane? No, gnocchi con la cannella. Noi li serviamo qui al ristorante. Sì, vedi tu. Capito? Perché sono gli gnocchi alla veneta. Esatto. Proprio. Io non Li li ho mai servi- mangiati, ma sono nella bassa padovana forse. spaziali, cioè nella bassa padovana, esatto. Vedi? Sono spaziali. Concordo, è vero. Sì. Secondo me questi piatti sono poco conosciuti, ma forse anche perché sono poco proposti. Ma anche No, perché, per me. perché adesso si propone sempre le robe magari un po' più complicate, un po' per far vedere, guarda, io so, perché bisogna fare questo, quell'altro. Invece magari questi piatti un po' più semplici, un po' più appunto da tradizione, sono visti un po' troppo sempliciotti, ecco. Cioè uno magari paga tot e dopo si trova magari scusa. gnocchi e cannella. Cioè, Esatto, E perché è invece piatto però, povero. esatto, Cioè, però se una roba è buona, poi tra l'altro si viene servita, se vengono servite le robe povere fatte con semplicità ma con qualità molto buona, hai un Esatto. piatto spaziale. Ci certo. sono dei piatti nei giri che hai fatto che ti sono rimasti magari appunto legati alla tradizione, a piatti che no, a parte gli gnocchi, c'è qualcos'altro che ti viene in mente? Allora il classicissimo baccalà mantecato, Beh, io quello. lo amo, cioè
Anche il baccalà vicentina qua nel Veneto si fa tanto. Beh, se è a Vicentina, Elsa. No, ma però lo fa tanto nel Però a lei Veneto. piace di più quello mantecato. Anche a me Mantecato. piace di più quello mantecato. Oh, Sora Poenta. No, sì. ma se si è fatto buon a Vicentina. Ma vabbè, sapete. ma insomma. Però per dire qua si fa. Però gli era un piatto dei poveri, perché cosa facevi i veneziani? Cosa hai scoperto? Come Zenas e sardi in saor? Perché quando partivano con i peschereggi, cioè che dovevano andare via 2 mesi, 3 mesi, cosa che ha inventato? Mette il pesce sotto sale. Ecco come sono nate le sarde in saor, tutto, perché le alici, questo, così. Poi avevano scoperto del baccalà che si metteva all'aria. Ecco come è nato. Certo, stoccafisso, è così. E questo hanno scoperto, stoccafisso, che era un pesce che si conservava, i veneziani. Non lo capivo. E si arrivava dopo 2 o 3 mesi che ha portato a casa i sarde, alice e il baccalà. E dopo si diventa il stoccafisso, perché si sta seccando questo e questo. Questo è nato così, il stoccafisso. Lo sapevi te? Forse avevo... Forse. No, perché Ti porti io- a casa un sacco di No, perché a me aneddoti piace- della Elsa. No, ma a me piacciono ste cose. No, vabbè, allora stiamo tornando a te, appunto stavi dicendo del baccalà del baccalà mantecato che fa parte anche dei cicchetti, Ah sì. e ritorno a Padova perché ci sono diverse zone, insomma, in piazza a Padova dove si può fare un grande, cioè Padova può insegnare sugli aperitivi, no? Sì, Sui primo cicchetti, Venezia, ma sì, va anche bene. Padova comunque. Si difende. Anche Padova. Esatto. No, Padova si difende perché sì, abbiamo un po' preso quest'anda da Venezia, però al padovano cioè, l'aperitivo piace, per cui bevendo devi mangiarci qualcosa. Già fa un po' di base. Esatto, ma c'è un posto che è lì in ghetto, vicino alle piazze, Ah. che secondo me è uno dei posti che ha ancora un po' l'anima di una volta, dove ci sono proprio i banconi e ci sono i tavoli all'esterno Madonna. con gli anzianotti che arrivano alle 11 di mattina, con l'ombra, perché c'è l'ombra di vino, Certo. quindi il bicchiere. Fissa. Allora, o quello di vetro, Il gotto. il gotto, quello... Il gotto. Sì, Il gotto. se no quel calicetto piccolo, proprio piccolo. Che Da quindi- 11 di mattina. Esatto, da 11 Che di non è mattina. Che non lo impegnativo. vedi mai vuoto. Non lo vedi mai No, vuoto. vabbè. Lo vedi vuoto mentre sta andando a fare il refill. Ecco. Sì, ma l'aperitivo come Geo, non c'è mica fatto di acqua e vino, è vero? Non penso che i vecchi che butta l'acqua No, dentro. ma allora, Non sono light. ecco. L'acqua arrugginisce Però- i pani. Brava. era- L'acqua marcisce Ora. i pai. però è nato così, quando ti fa fare l'aperitivo, gli era messo bicchiere di vino bianco e acqua frizzante a Venezia, adesso siamo a Padova, però è nato così l'aperitivo, è vero aperitivo veneziano, è questo. Lo spritz. Lo spritz, No, bravo. aspetta, voglio sentire i vecchi di Padova alle 11, che faremo una gita anche a Padova e saremo là alle 11 di mattina. Andiamo là insieme. Esatto. Esatto. Ostia, andiamo dappertutto qua. Vai, quindi bianchetto sul Esatto, gotto. ma anche rosso, insomma, non si disdegna Poi niente. in schi. E poi tu entri e c'è tutto il banco pieno di spunciotti. Sì, i spunciotti. Perché allora cicchetti, vabbè, li chiamiamo adesso perché Sì. siamo No, no, gourmet. Esatto. Siamo fighetti adesso. E perché sono Gli spunciotti. famosi. È vero, porca miseria. È vero. Questa è la parola della puntata, gli spunciotti. spunciotti, che poi in realtà sono appunto o cicchettini oppure piccoli piattini. Perché si possono trovare, io il cicchetto lo chiamo pane con sopra cose, però non c'è solo il pane con sopra cose, ci può essere anche il piccolo piattino, non so, con la mozzarellina in carrozza oppure... Tramezzini tante volte. No, tipo Pizzette anche. No, proprio anche tipo 2 o 3 folpetti in umido. Cioè, parliamo di roba seria, no? I Porca. tramezzini. Cose vabbè. serie. No, il tramezzino, Vovi? il tramezzino è una cosa seria. Sì. Sì. Però i vecchi non mangiano il tramezzino, stiamo parlando dei vecchi alle Ok, 11 del no, mattino. infatti, no, però difendevo il No, tramezzino. no, sono d'accordo. No, dice cosa c'è che porcaria, cosa mi hai dato? Vai, Poi vai, le uova e comunque a Padova ovi. Ovi con la E chiusa, Oh, gli ovi. però la comunque- cipollina sopra.
Allora, o cipollina o l'acciughina. L'acciughina, sono Sono classico. esperti di sponcione. Mi sento un po' fuori sì. luogo adesso. No, No. Tu che lingua parli? Ti devi Che lingua inserire. parli, Che lingua Paolo? Che cicchetto conosci? Beh, questi qua di Treviso, qua da queste No, parti. bisogna che Adesso, ti- adesso Vabbè, ma non i ci cicchetti sono. cicchetti, cioè, Sì, cioè, ma a adesso- poeta con soppressa, no. a poeta col baccalà mantecato, A i poeta col vovi, musetto, i vovi. esatto, Ma Ma qua a sardenza Treviso, o qua a folpetti. Treviso non ci Io sono so. tanti baretti che fanno No, che ci tanto. buttano. Ce ne Ce sono, sono. però tipo se vai a Venezia, se vai a Padova, là sì, Buongiorno. insomma, Sì, vabbè, ne sì. trovi ogni 3x2. Ciao, Invece- te va a Baccheri, Belcio. Te vuol dire? Baccheri, sai che dici? Esatto. Tornando un po' alla vita di Padova, che appunto l'università comunque è un punto, è un luogo centrale della vita padovana, no? Magari ti è capitato tra i mercoledì universitari dove si fanno grandi aperitivi, tra insomma i luoghi comunque privilegiati dagli studenti, c'è anche il rito principale, c'è sempre stato, che è quello della giornata della laurea e della proclamazione, no? Quindi ti sarà capitato magari mentre facevi una passeggiata di vedere qualche povero Cristo neolaureato che subiva la famosa goliardia padovana. Sì, ma anche tra i miei amici, insomma, ho partecipato a qualche laurea, però erano tutte abbastanza sobrie quelle a cui ho partecipato ma- io. È Però vero, è sì. vero. Ma ultimamente non si può fare molto poco ultimamente. Cioè, una volta mi diceva anche mio papà, ti desfavano quando ti laureavi. Sì, diciamo che era più una tortura che una celebrazione. Io ho degli episodi, ma insomma, vabbè. Ma, cioè, ti ricordi qualcosa? C'hai qualche tuo amico che è stato... Allora, un aneddoto ce l'ho, non c'entra tanto una laurea in particolare, ma ci sono dei bar. Allora, c'è un bar sicuramente, poi non so se altri, che per la laurea danno a disposizione addirittura la doccia, proprio perché il laureato si sa Deve che... tornare in condizioni presentabili. Esatto, perché appunto c'è questa tradizione, non so se tutti lo sanno, però effettivamente, cioè tra i padovani sì, però fuori da Padova, fuori dal Veneto, non è così conosciuta quest'usanza molto goliardica del padovano che si laurea, a cui viene dedicato questo papiro gigante con la caricatura della persona. E ci sono scritte delle frasi, delle strofette in rima in dialetto che deve leggere, e ogni volta che sbaglia ovviamente deve bere questo bibitone preparato con non si può sapere cosa dentro. Però le frasi sono dedicate al neolaureato, quindi sono magari dedicate- episodi di vita, Esatto. tratti caratteriali e Sì. chiaramente non è un elogio, insomma No. è una presa in giro, tanto è vero che una delle frasi tipiche che si dice al neolaureato quando esce fuori con la sua corona d'alloro, della gloria, dopo tutto il mazzo che si è fatto è... Ecco, fine. Ecco, no, scusa. Allora, No, ragazzi, se proprio devi fare una cosa, farla bene, no? Dai. sì. Non la mettiamo tutta la canzoncina? Mettiamola tutta la canzoncina. Cioè, diciamo la verità di quello. Quindi dicevamo, dopo Poesia. 5-6 Carria. anni di che uno si fa un mazzo così e fa la tesi e all'oro, Menate. tutto, foto coi parenti, gli cantano la canzoncina mentre subisce che cosa anche? Di tutto. Di tutto. Allora, di solito mentre si canta la canzoncina viene fatto un tunnel Sì, c'è anche questa. con le persone, ci bella si foto. mette Le così, persone esatto, così. Principalmente passa in agli mezzo. uomini Passa- questi. No, vecchio. Sì, anche guarda alle che donne. c'è. Ma no- Qua siamo c'è più parità cattivi di noi. genere Parità a di manette genere. su sta No, certo, roba. no, sicuramente. Però siamo più Probabilmente i cattivi colpi noi. sono un po' più leggeri. Diciamo che probabilmente. una volta solo gli uomini, perché solo gli uomini si laureavano, ma insomma da quando si No, laureano beh, sì, anche le donne, sicuramente. prima donna laureata a Padova, ecco, esatto. quindi si fa anche con le donne. non Quindi ti questo preoccupare. poro Cristo, sta pora Cristo deve passare sotto e cioè quando passa sotto te, cioè tu lo schiaffi, cioè lo Martellate, uccidi. sì, Esatto. Sì, si alza la maglietta tutta pieno rosso, schiaffi, graffi, Vabbè. calci. Poi appunto viene selezionato un posticino dove appendere Certo. questo papiro e
gli si lanciano delle cose Sì. Degli oggetti non propriamente... appiccicose. Possibilmente non appuntiti anche. No, possibilmente no, solitamente, però appunto ultimamente il comune consiglia, anzi no, bisogna avere questo telo sotto in modo Certo. che giustamente chi sporca poi non si sporchi il suolo pubblico. Però è comunque sempre molto divertente vedere queste scene. Ultimamente da qualche anno già ci sono addirittura delle persone che vanno in giro e ci sono degli scherzi, un po' come l'addio al nubilato, quando le sposine vanno in giro a chiedere cose, non so. Sì, si fanno un po' questi scherzetti, queste cose. Pesantucci anche. Molto pesantucci, cioè infatti se non è pesante non vale. E dopo c'è qualcuno a cui capita di essere anche gettato nella fontana, quella che c'è dietro la piazza, insomma. Se dici che era troppo lontano il bar per la doccia, allora vai direttamente. Sì, ecco, questo non so se si può propriamente fare, però accidentalmente si può cadere, ecco. Sì, C'è qualcuno che fa in modo che... Esatto. è Succede. successo. Succede quando si è un po' brilli. Può succedere. È un pochino proprio. Oddio. Un pochino Una col cosa- Se hanno bibitore. due braccia, se la bottiglia ha due braccia e due gambe che ti spinge dentro, non so se è brillo o Non meno. so, e sei tutti un fiabrilli, forse anche troppo. Quindi Comunque- è insomma un modo diverso di vedere, No, cioè di penso- vedere la penso- laurea, o perlomeno è una tradizione che comunque abbiamo solamente noi, questo è vero, perché negli altri atenei in tutta Italia questa goliardia non c'è. No, Ma neanche all'estero. se c'è molto non è così. No, infatti, è Sì, più una molto più celebrazione. easy comunque, sì. cioè, qua è proprio Sì. una Va bene. cattiveria. L'altra cosa che volevo chiederti è legata un po' invece al fuori Padova, Ok. cioè al centro di Padova, che magari andiamo un po' più in alto perché Padova comunque ha un paesaggio che è stupendo e ci sono i Colli Euganei, comunque ci Sì. sono dei paesi, dei posti che magari non sono i primi che uno va a visitare, però nel momento in cui va, insomma, cioè adesso mi è venuto in mente anche Arqua Petrarca, Certo. che ragazzi ha un borgo meraviglioso. Sì, molto bello. Mm. A girare O per le Monselice viette. col castello, Sì. però insomma siamo sempre nella zona collinare. Tu li conosci i colli? Beh, io sono originaria Eh. di Due Carrare, quindi vivevo vicino al castello del Cataio e quindi andavamo spessissimo sui colli. Anzi, addirittura a noi piaceva tantissimo andare a Galzignano Terme, mi pare che c'era questo spiazzo dove si metteva il baracchino con i panini onti fan. Mamma mia. Questo sì. E adesso non c'è più Mi purtroppo. fai venire fame adesso. però. Sì, pensa a me. Comunque andavamo sempre lì, tipo la domenica, perché era un pezzetto di collina dove ti mettevi lì col telo da picnic, prendevi i panini. E io mi ricordo che c'era la signora che ogni volta che andavo mi era felice perché io chiedevo le porzioni abbondanti. E allora adesso al ristorante quando chiedi abbondante ti dicono ti storcono un po' il naso. Una volta quando chiedevi abbondante per favore loro dicevano grazie mi dai soddisfazione. Quindi io Piacere. mi ricordo Faceva che davo piacere. soddisfazione a questi signori che davano i panini o Certo. i piatti, tipo gli gnocchi. Mi ricordo che l'ultima volta è stata per gli gnocchi. Ho detto abbondante per favore e la signora fa va bene cara dal signore. Sì, perché io riparlo così. Esatto. Ma quindi ce la consigli come gita? Cosa ci dovremmo portare via? Allora lì Questo non ci c'è devo purtroppo, allora quello non c'è più purtroppo, Ok. non si può più andare. Però ci sono un sacco di trattorie, di posti, anche solo dove mettersi col telo a mangiare dei panini fatti a casa. Ci sono posti molto belli. Io non li conosco per nome perché io andavo e basta, quindi non so. Poi ho la patente da un po', però la macchina da poco, quindi io facevo sempre la passeggera, quindi mi portavano, io non so. Non memorizzare il posto. No, esatto. Cioè, così, Però siamo arrivati. No, colli bellissimi. Poi appunto ad Arquà ci sono anche le giuggiole. Esisoe. Esatto, che non conoscono tutti in realtà. Cioè, fuori Ma ci dal sono Veneto no. piantagioni di giuggiole? Sì, Ma sì, sono sì, quelle sì, grosse? no, Perché ci sono, medie, no, perché ci sono quelle grandi che si può fare la marmellata, quelle piccole no, perché No, ti quelle scema. ci sono proprio. Allora, ad Arquà ci sono proprio gli alberi di Di giuggiolo Ma va? dentro Allora- le case delle Ah, persone. Come?
Addirittura. Sì, praticamente ci sono... allora, Arquà è proprio la casa della giugiola, diciamo. Ma questo non lo sapevo. La patria della C'è giugiola. la festa delle giuggiole, non Ma lo va, sapete? c'è la sagra della giugiola? Si chiama festa. Festa, Un altro posto... La anche giugiola, questo- mi sa, è vero, la Sì. giugiola è un po' più. Allora, se non fa la ricordo festa. male, è la prima e la seconda domenica di ottobre. Dopo controlliamo. Ok. Però comunque sì, inizio ottobre, 2 domeniche ad Arquà Petrarca. Sì, ci sono gli sbandieratori proprio anche. Cioè, Addirittura. Bellissimo. cose proprio fatte in grande. Poi ci sono anche tutte le Madonna. persone vestite c'è Petrarca, poi C'è la divisa loro? sì, sì, sì. Medievale. Medievale. Esatto, ci sono tutte queste persone travestite. È molto bello, molto suggestivo. Poi ci sono, Credo. a volte ci sono tipo c'è un tipo che fa le castagne, mi ricordo, che era Vabbè. vestito anche lui. Quindi è proprio suggestivo, molto bello, vista Colli ovviamente. Poi c'è la parte di Arquà, Piazza Bassa, Piazza Alta, mi pare si chiami. Bellissimo, no, questo è un viaggio una roba. gitarella da Da fare. fare. quello sì. Anche ci sono questa ci segniamo, su dobbiamo andare anche tutto. su questa. E ti viene in mente qualche altro posto da consigliarci? Al qualche altro posto da consigliarvi? Allora, appunto, io conosco luoghi così un po', però è tutto bello. Cioè, anche le passeggiate, fare le passeggiate. C'è il Roccolo, mi pare, che è una passeggiata molto tranquilla, se non ricordo male, se è quello che intendo. Però, sì, insomma, sono i Colle Euganei. Poi dovrebbero essere anche patrimonio UNESCO, quindi... Niente che... Quindi cioè, prima che vengano vabbè. invasi dai turisti, già che ce li andiamo a Ecco, godere. Posso dire che sì, ho un po' paura. Ho un po' paura di questo, che venga con questi, anche con l'overtourism, i posti vengano un po' snaturati. Però speriamo di no, insomma, poi i colli, cioè, sono grandini, ma non così tanto. Speriamo, sono così belli, preserviamoli. E poi sui colli Euganei ci sono anche le marasche. Cosa sono le E marasche? ciliegie? Sono una tipologia di ciliegia, però sono quelle appunto che non si mangiano come frutto, ma che vengono utilizzate per fare liquore maraschino. Maraschino. Esatto. Esatto, infatti E tempo se quelle fa, grosse. Esatto. un paio di settimane, 10 giorni fa, sono andata a Luvigliano e vedevo questi alberi in fiore che Certo. sembravano, sì, avevano i fiorellini bianchi, quelli bellissimi, sembravano effettivamente ciliegi. Ma non lo erano appunto alberi di marasche. Ed è pieno, ci sono proprio... Sembrava di essere in distese. Giappone. Sì, è molto bello. Che bello, Vedi, la bellissimo. natura è bella tutta, c'è poco da fare. È vero, e infatti un'altra dolce dell'infanzia in realtà, adesso che ci penso, per me era la panna montata, quella Quella là, Mercato. over the top. con sopra questa allora, le marasche sì, le marasche sotto Sotto spirito. Sotto spirito. No, ci chiamava. sì, no, ma non quelle alcoliche, ero piccola, Sì. quelle con cioè le marasche proprio con il succo, cioè con Sì, il sì, sughettino. col Lo sciroppo. Certo. Lo sciroppo. Sì, sì, esatto, lo sciroppo con le marasche proprio. È buona, tutta roba. Buono, già. sì. Fresco così poi. Esatto, durante- poi diventava rosa, cioè c'era la panna. Ti mettevi là a mischiare. Esattamente, e diventava quel rosa rossastro, che buono. Buono, buono. Sì, sì. Vuoi l'avevo chiedere alla assaggiato mamma anch'io. se ti procura, Esatto. signora? Le marasche. Le marasche o le amarene, insomma. Le amarene. Certo. Le Io amarene avevo, un po' più noi comuni. chiamavamo marinee. Io avevo un albero, lo abbiamo tolto. No, Sì, non potevo, ero in confine. Te lo Ah. fanno togliere. non puoi, se devi spostarlo. No. Sì, come? No. Mm. Questo l'abbiamo tolto perché il vigile mi ha detto che gli alberi andavano in strada, che non era mia proprietà, perciò abbiamo dovuto abbatterlo. Che brutto. Purtroppo è così. E marinei, ma che diciamo? Ma che erano la stessa cosa? Cioè marinè... Esegue da metà sotto spirito, sotto l'alcol. Sì, beh, ma poi Che c'ho ovviamente... tutte- esatto. Noi in Veneto mettiamo sotto Tutto, Spirito sotto tutto. Tutto. Nel dubbio, strano. Facciamo anche Infatti, i noci, facciamo il nocino. l'altra domanda è, nei vari giri che hai fatto, comunque nelle esperienze che hai avuto, secondo te qual è il tratto distintivo dei veneti?
Il tratto distintivo dei veneti. Da cosa si riconosce un veneto? Allora, un veneto si riconosce quando ti chiede di andare a fare aperitivo. Non lo riconosce. Concordo, è vero, è vero. Sai, quando vai a conosci una persona, fai quel discorso un po' più di ciao, piacere, Allora, la prima cosa per conoscere una persona andiamo a fare aperitivo. Cioè, Giusto. è questo. Noi andiamo a mangiare con le persone per conoscerle meglio. E ovviamente una cena è un po' troppo impegnativa, perché magari se ti sta leggermente antipatico, insomma, non è che l'aperitivo è easy. L'aperitivo è easy, Secondo se- me anche il cicchetto è fatto apposta per sta roba, che non devi fare capito. 3000 portate, cioè 3 cicchetti va Beh, bene. sì. Se va bene la serata, ordini altri 3 cicchetti, sì. se no è Esatto, finito. esatto. Giusto, vero che ci Deve capiamo. Insomma. Va benissimo per il primo appuntamento. Andiamo Assoluta- all'aperitivo dopo. Esatto. Deve essere qua e Esatto. dice qua non si beve niente, perché siamo arsi. Non si beve Ma infatti niente. quando devi chiedere uscire, roba così, andiamo a berci qualcosa. Sì, perché Esatto, siamo per arsi forza. qua, non È vero? so. Anche Cioè, dopo non il è- lavoro, dopo il ciò. lavoro, che si trova bene, colleghi che hanno un attimo Certo. un po' più di confidenza, cioè si va sempre a fare Certo. aperitivo. Con la scusa di parlare di lavoro e poi non si parla di lavoro. Esatto, sei molto più diplomatica rispetto alle risposte che abbiamo avuto, no? Con gli sì. altri ospiti. Sì, allora, uno, tutti hanno detto, vabbè, la prima è lasciamo- quella un po' più hard nel modo di parlare. La seconda è che sì, da cosa si riconosce un veneto, dal fatto che beve. Tu l'hai detto in modo un po' più Certo, Sobria. io sono diplomatica. Esatto, da gran dottore, insomma, di Padova, quindi noi facciamo l'aperitivo. E poi l'aperitivo può essere un gingerino, ma possono essere 8 spritz, cioè nel senso. Non c'è nessuna differenza. Dipende da quanto è stata dura la giornata. anche. Esatto, si E anche misura. dal livello di allenamento che uno ha. Esatto. Esatto. Esatto, e Magari poi uno basta e avanza. Poi c'è lo spritz Aperol, poi c'è lo spritz Aperol, c'è lo spritz Campari, c'è lo spritz il Cinar. Il Cinar va tanto, c'è eh. il Select, Select, lo Lo il spritz misto. bianco, Il mezzo. il misto, il meso e meso. Buono. Eccola qua, eccola qua. Oh, ma l'hanno detto anche... Sì. Meso e meso, diciamo che è molto. Io fan. Sì, è molto. È poco dichiarato, ma è uno dei più amati. A me piace tanto. Anche gettonato. Cioè, perché tante volte anche dici Aperol, spritz Aperol, però... Io posso dire. Va bene tutto. No, Il gasto fa. No, io sono una di quelle venete, come si dice, venete... Inside doc? No. che hai detto prima, che Gran dottore, poveretti, ma... Poveretti ma dedicati. Delicati, sono un po' delicatina. Ok. No, tipo però non mi piace, è troppo dolce, non so. E quindi qual è che bevi? Allora, io gli spritz in realtà devo Non è il ammettere tuo, che ok. no, infatti vado di vino. Tu vai col mi spiace. bianchetto delle 11 del mattino con i Ma anche veggie. già un rosso. Giusto? Vabbè, dai, qualità. Giusto, qualità. giusto. È buono, ovviamente. Buono, cioè, Quindi vino tipo buono. cosa? No, vabbè, ma anche un cabernet, cioè nel senso a me basta che sia buono, cioè io ho imparato che se una cosa è buona, cioè non deve essere, sì, cioè fatta bene, ecco, quindi può essere un mega vino di 10 anni o il vinello, però basta che sia buono, fatto bene, allora è buono. Se non hai mal di testa il giorno dopo, Vuol dire che è fatto al naturale, che non ha buono. bisolfito. sì, ecco. Perché mettono Poi il bisolfito. Mi dicono che il vino senza solfiti non esiste, però sì, insomma abbiamo C'è modo e capito... modo di- Sì. Cioè, esatto. Va bene. Sì, insomma, fatto bene, buono tutto. Io ho imparato un'altra cosa che devo ammettere, io non mangiavo polenta fino a 2 o 3 anni fa, però adesso ho imparato perché l'ho mangiata fatta bene, fritta per la prima volta, bisogna sempre introdurre con una cosa. Con un fritto? Col fritto. Perché quando friggi va bene Esatto. Tutto. Allora ho provato i bastoncini di polenta fritta, buonissima. Allora ho detto, vabbè dai, magari la provo. Ho provato un po' alla volta e adesso mangio anche la polenta. Vedi. Bene, Visto? brava. Visto? Il prossimo step sarà far mangiare i dolci a tuo fratello. Questo è un po' più difficile, però... Vabbè, dai, su. Vabbè. Va bene, tornando anche un po' al discorso dei veneti, no? Come ci riconoscono, ma come ci riconosciamo noi tra di noi, se ci sono differenze. Quindi anche con i vari giri che tu hai fatto, se hai trovato delle differenze tra una provincia e l'altra, perché il Veneto è tantissima roba.
Cioè passiamo dalla laguna fino alle Dolomiti, no? In mezzo c'è una marea di roba, e se appunto tra gli amici oppure tra i viaggi che hai fatto, tra i giri che hai fatto, se hai trovato delle caratteristiche distintive, delle differenze, quali sono tra, che ne so, trevigiani, padovani, tra No, di ma noi. sai che non lo so, è difficilissima questa domanda, è veramente difficile. Cioè siamo alla fine un po' tutti così amiconi tra noi, cioè dici Veneto, dici andiamo a bere, cioè Andiamo a far festa, diciamo così. tornare È sempre a un tratto questo- distintivo Però che a noi piace far festaioli. festa. Sì, ma poi, allora, poi bisogna anche, cioè è brutto anche dire che beviamo e basta, perché alla fine non è vero, però... No, dici- no, è vero, non è vero. O magari facciamo tanta festa perché lavoriamo tanto prima. Sì, anche, Ma- cioè cerchiamo di goderci la vita anche. No, non lo so, secondo me non ci sono così tante differenze. A parte a Rovigo, no dai, dai, non è... Salutiamo i nostri Scherzo. amici da Rovigo. No, la mia futura cognata è di Rovigo, dai. Ecco, È ok. è ok. È a posto. Scherzo, Sai si cos'è la scherza. differenza? Che ogni anche paese il dialetto è diverso. Ma sì, Cioè, uno ma... mette la L e l'altro mette la O. Cioè anche da Preganziode e Pemogliano, le stesse parole, ma cambiano le vocali. Ma sono sì, sue. ma È infatti... quello là è la differenza, se no tutto il resto no. Ma anche io lo vedo da Due Carrare a Pernumia, a Sì. Monselice, cioè cambia tantissimo. Sì, Forse, assolutamente. forse Rovigo si sentono, cioè li sentiamo così distanti perché sono un po' più verso l'Emilia Romagna, cioè forse è per quello che poveretti, cioè facciamo sempre questa ma forse perché Poveretti. effettivamente no, ma cioè non poveretti perché sono poveretti, ma mi metto nei sì. panni Che li di- trattiamo come fratelli minori. Ecco, Esatto, diciamo così. ma forse è un po' per quello, no? Perché sono un po' distanti proprio geograficamente parlando e sono quelli un po' distanti anche dal dialetto, cioè un po' più un po' diverso, un po' più verso Chioggia. Aiuto. Andiamo di riarrampicare su, ma va bene, non importa. Senti, che progetti hai adesso prossimamente? Aiuto. Anzi, tante- che lista di trattorie hai in mente? No, beh, quelle sono troppe ormai, cioè ce ne sono sempre di più, Ok. perché nel mio Google Maps ho tutta una sfilza e cioè una che depenno e ne arrivano altre 5, quindi è difficilissimo, no, impossibile. Con calma. Troppe, sì, la vita è troppo corta, troppo bello mangiare, però no, troppo poco tempo. E di progetti sì, ce ne sono tanti, un po' segreti, un po'. Però sì, mi piace, quello che piace a me, quello che vorrei portare avanti è il far scoprire alle persone delle cose nuove, che siano sapori, che siano persone, che siano locali. E mi piace proprio questo, quindi portare avanti un po' quella che è la scoperta, che può essere o scoperta o riscoperta, perché alla fine, come dicevamo prima, ci sono tanti piatti, per esempio, parlando di cibo, che stanno per essere un po' dimenticati, anche parlando della giugiola. Anche la giugiola in realtà è un frutto dimenticato, dicono che è un frutto dimenticato, perché lo conosciamo, ma non così tanto. E quindi a me piace proprio questo, quindi il mio scopo grande è questo qui, far scoprire o riscoprire. E un'altra cosa che mi è venuta in mente di prodotto che si conosce poco sono i sugoli. Voi conoscete i sugoli? Certo, noi li Eh. facciamo a ottobre qui. Sono buonissimi, ma Sono anche quelli non... spaziali i sugoli. Sì. Non li, non I li sugoli conoscono sono tutti. fatti con il mosto d'uva, Con il quindi mosto hanno una d'uva. vita estremamente breve perché sì. è quella in concomitanza della vendemmia. Noi qui li proponiamo, che Ah, è sì. un dolce che è stato dimenticato. Esatto. Sì, Quindi sì. anche da bambina... A me non piaceva da bambina, non so perché è buonissimo. Vabbè, ma anche perché è vino, insomma, i È bambini non è abbastanza che forte. ha un gusto abbastanza. Però Sono mondiali, sono è un mondiali. budino. È un budino di Mondiali. uva, sì. di uva, cioè non alcolico, per cui... E poi ci sono anche, ho provato anche i sugoli all'uva fragola. Ancora più quella- Sì. Beh, quello là è un po' più
dolcino, si può Ancora dire, più dolce. Sì, ancora più sì, dolcino. sono buonissimi. Sì. Però anche questi appunto diteci se voi li conoscete perché effettivamente non si conoscono così No. tanto. No, per niente, è un dolce che ricordano i nonni, che Nonni. ricordano le persone, sì. Quindi guarda, insomma, hai una, come si dice, hai un impegno bellissimo Sì, di no. riscoprire tutte queste cose Bello. e quindi ti auguriamo di scoprirne un sacco Sì, e quando hai bisogno noi veniamo in gita. va bene. Guarda, Quando ci dici, guarda, io ho scoperto sta pronti, qua. esatto, Qua. noi andiamo, Adesso esatto, così. quando tu ci chiami a Magnano, noi siamo pronti, e di nuovo in bocca al lupo, noi ci vediamo con la prossima puntata di Radici e Fioi, ciao a tutti. Ciao.